Mister, siete partiti a razzo nei primi minuti, poi siete riusciti ad amministrare una partita delicata. Ma non mi ricordo di una mia squadra che abbia giocato con la qualità del primo tempo soprattutto, ma io direi tutta la partita, perché anche nella gestione della partita del secondo tempo, non prendere gol, a parte su un fuorigioco al 93esimo, è stata una prestazione veramente stupenda da parte della squadra. Vi faccio i complimenti. Questa squadra ha grandi valori e direi che le 3 vittorie lo confermano. Ma non me l'aspettavo neanche io, mi sembra, devo essere sincero, per quello che hanno fatto il percorso, sembra un mezzo sogno. Essere a 9 punti dopo 3 partite, senza aver preso gol e giocando con quella qualità e personalità. E quindi faccio complimenti alla squadra, perché penso che i meriti siano soprattutto loro.